5, 4, 3, 2, 1, vai, 30 sinistri, cielo sinistro tieni, 20, destra 3 meno, indosso esci dritto salta, 50, vai, sinistra 3, 50, sinistra 4, subito accenno destro suddosso, 50, accenno sinistro anticipa ultimo ulivo alto, 70, dosso dritto esci, 30 sinistra 4, 20 attento destra 2 apre, 2 apre, 2, 50, sinistra 3 più anticipa l'ulivo 3 più, 30 accenno destro suddosso, 30 accenno sinistro scende suddosso, 50, sinistra 3 più lunga fine muro, 3 più lunga, 20 scorri, lunga eh, 20 destra 2 no, 2, 2, 2, 2, 30 sinistra 3 apre, 3 apre, 50, anticipa l'ulivo 3 più 1 no, 3 più 1 no, apre 4 lunga, apre, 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 subito destra 3 no, 20, sinistra 3 più lunga no, subito destra 4 suddosso, scorri, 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 20 destra 2 no, 2, subito sinistra 3 no, 3 no, subito destra 3 no, apre, 50, dosso doppio, stacca prima del secondo, sinistra 2, 2, stacca, subito destra 3, tieni, 3, marcia, 20 sinistra 2 meno, preparala, 20, medio di 3, 20 sinistra 3 più, 20, destra 2, 2 preparala, 70 sinistra 3, inserisci, destra 3, subito sinistra 4, 30, giù, giù tutto, destra 2 più secca, 2 più, 2 più, 30, inizierei, inizierei 2 più qua su eh, 2 più, 30 dai, scorri, destra 3, 3, apri 4, 5, apri tutto ora, 50, accenno sinistro, 50, attento sinistra 2, 2, subito destra 3 meno, dai dentro, subito sinistra 3 più lunga, subito destra 2 più, 2 più qua giù, 50, lasciala, giù, giù, giù gas, destra 4 più all'albero obliquo, 70 a vista, sinistra 4, tieni giù, tieni giù, subito destra, sinistra, subito destra 4 e subito attento sinistra 3 meno, 3 meno qui, subito destra 3 più, apri, 3 più apri, apri, 50, sinistra 2 più, è una 2 più qua giù, apri 3, 50 destri, marcia, marcia, sinistra 4, subito destra 4, 30, destra 3 più, 3 più qua su, 30, destra 2 inizierei, 2, via un'altra marcia, subito sinistra 3, una sola, 3, subito destra 3 sporca, qui, 30, destra 4, sinistra 3 più sporca, 3 più sporca, 30, sinistra 2, 2 qua giù, 30, destra 4, dai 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 col gas, 4 lascia, 20 attento destra 2 più, 2 più, subito accenno sinistro, meglio di 5, 20 destra 3, destra 3, 30 destra 4 più, 50, accenno destro, subito sinistra 4 più, 50, sinistra 2, tutto giù, sinistra 2 in fondo, 30, dai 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 col gas, dai col gas, 2 più qui, 30, sinistra 3 meno lunga, 3 meno lunga, 30, ricordala, destra 4 lunga, chiude stringe alle strisce terra, chiude alle strisce terra, 30, qui, destra 3 più qua giù, 3 più, 30, accenno sinistro, 30, al cambio asfalto destra 4, 50, 50, giù, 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 sinistra 3, qua giù in fondo, 3, subito destra 3, 3, apre, lo inserisci, poi apri lunga lunga, 50, sinistra 3 meno lunga, 3 meno, 50, sempre in trazione col gas, destra 3 meno, 3 meno, inseriscila, apri 4 lunga, apri tutto, 30, sinistra 4, lascia, chiude 2, 4 lascia, chiude 2 qua giù, subito destra 3 più lunga, sempre in trazione col gas, 3 più lunga, subito sinistra 3 meno, 3 meno, subito destra 3 meno, 3 meno qui, subito sinistra 3 più, 20, destra 2, 2, 2, subito sinistra 4 meno lunga, 30, giù, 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 destra 2 più, apri, 2 più, apri, 100, apri, apri tutto, apri tutto, apri tutto allo sterzo, accenno sinistro, subito destra 4 meno, meno, subito accenno sinistro, 30, sinistra 4 più, 4 più, 30, destra 4 meno, 4 meno, 4 meno, tieni la marcia, 30, antishpa sinistra 4, antishpa 30, destra 4 lunga, subito, attento sinistra 2 in fondo, 2 in fondo, 30, antishpa destra 3, antishpa, subito sinistra 3, apri, 50, apri, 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 apri lo sterzo, sinistra 4, 20, attento, destra 2 più, 2 più, qua giù in frenata, apri 4, 30, antishpa il cartello rovescio, destra 4 meno, 30, sinistra 2 più, 2 più, subito destra 4, 4, 50, sinistra 3 meno, 30, destra 4, giù, 4 meno alla toppina, 30, sinistra 3, giù, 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 3, 50, alla riga azzurra destra 4 meno, riga azzurra, subito accenno sinistro, 50, chicane entra sinistra, 20, destra 4 meno, lunga, va bene, va bene, 50, inversione sinistra, lunga, lunga, inversione, non esagerare, la frenata, 50, marcia, giù, giù il gas, accenno sinistro, no, subito destra 3 meno, 3 meno qui, 3 meno, 50, sinistra 4, buco muro, 30, destra 3, lunga, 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 subito destra 3 più, subito 20, sinistra 2, 2, dai meno strada possibile, 30, sinistra 3, subito destra 3, apre, 3 apre, 50, scorri, bravo, inizio rei l'accenno sinistro, subito accenno destro, 30, sinistra 3 più, tieni, tenere questa, subito chicane entra sinistra, 30, sinistra 2 più, 2 più, 20, 20, destra 3, subito sinistra 3 lunga, 3 lunga qui, 30, lunga lunga lunga, 2 lascia, 2, 2, 2 tempi, tranquillo, tranquillo, 2, 30, sinistra 3, 3, qua giù, subito destra 4 lunga, chiude 3 più, gas, 4 lunga, chiude 3, 20, sinistra 3, 3, 20, lasciala che scorri, 30, accenno destro, 50, destra 3 meno lunga, anticipa la zebra, sinistra 3 meno lunga, subito sinistra 3 più, lunga, giù, giù, gas, giù, gas, alla